Questa è dedicata a queste magnifiche donne, a queste splendide ragazze della congiura con cui abbiamo condiviso questa meraviglia, questi due giorni incredibili che non sono ancora finiti. Prendimi per mano e portami oltre le nuvole dalle parti della libertà, prendimi per mano e portami dentro il tuo spirito, accanto al tuo cuore, prendimi per mano e portami nel vento che alleggia tra i tuoi capelli, prendimi per mano e portami nella malinconia del tuo passo di tramonto, prendimi per mano e portami oltre il sogno di questa realtà, prendimi per mano e portami nel racconto di domani e tra le foglie piangenti del tuo autunno, portami nel mondo, portami nei tuoi occhi chiusi e portami tra le pause del tuo respiro, prendimi per mano e portami sul sentiero sconosciuto di questa notte in divenire, prendimi per mano e portami in un supermercato dove non fanno sconti all'amore e portami nel verde, oltre a questo semaforo rosso che rallenta il futuro e portami nella libbia della passione e sulle tracce del ritorno, prendimi per mano e portami nel tuo laboratorio di tenerezza, portami in alto dove si dinapa l'intreccio delle nuvole del vento e portami nel senso della tua vita, portami di nuovo sull'asfalto delle piazze della rivolta e portami tra le parole del libro che anticipò la nostra storia, prendimi per mano e portami dove non esiste questo incomprendere quotidiano, prendimi per mano e portami da qualche parte dove ci si guarda ancora negli occhi e portami tra i sogni di aprile e portami tra i tuoi post appiccicati alla porta del frigorifero e portami laggiù in fondo alla tua musica, prendimi per mano e portami fuori da questo parcheggio poco educato, prendimi per mano e portami dove anche la pioggia è gentile e chiede permesso prima di cadere, e portami dove venere e luna si fanno compagnia nel buio più lontano, e portami su una macchina volante tra i desideri da non dire, e portami in una realtà diversa dove la pasta asciutta non fa ingrazzare, prendimi per mano, e portami in una terra dalle catene spezzate, e portami dove le barche dei miserabili non affondano mai, e portami dove il mare non conosce la sofferenza, e portami ovunque ci sia un sorriso, e portami in un prato fiorito a raccogliere baci, prendimi per mano e portami accanto alle tue emozioni, prendimi per mano e portami in questo tempo d'abbraccio, prendimi per mano e portami dove la luce fa scomparire questo buio etico che oscura il pensiero di più, prendimi per mano e portami dietro a tutte le porte chiuse, prendimi per mano, e portami nello spazio perduto tra le note di una canzone da ricominciare ad amare, prendimi per mano e portami distante dall'inutilità di questo gridare contro mura senza fessure, e portami tra dubbi di nubi in attesa di vento, e portami dove non esiste la manzogna che trafigge l'anima, e portami in giro tra le vite perdute di strada, e portami tra mani e amiche dall'altra parte della storia, e portami dove la luna non oscura le stelle, portami in un mondo ancora tutto da inventare, portami dove rinasce il giorno, portami, prendimi per mano. Grazie a tutti, grazie.